Sale a 488 il numero dei contagiati in Veneto, 29 in più rispetto a ieri. La crescita non è esponenziale come previsto, se continua così abbiamo speranze di chiuderla velocemente questa partita, dice Zaia. Intanto lo stesso Zaia torna sul caso dei medici in quarantena. Chi è risultato negativo al tampone deve tornare a operare, in corsia la richiesta. Iniziato questa mattina a Voi il secondo screening sulla popolazione per lo studio epidemiologico dell'Università di Padova. Chi si sottopone al nuovo tampone dice è un contributo alla ricerca. L'assessore regionale Marcato ha incontrato gli istituti di credito per valutare come aiutare le imprese messe in ginocchio dal coronavirus. La regione aumenta le garanzie per l'accesso al credito. Dramma lungo i binari a Terme Ugane, un uomo e una donna quarantenni sono stati travolti da un treno ed è giallo come ancora da chiarire i contorni della morte a Monselice di un 38enne. Con la scusa di una fantomatica volontà angelica si sono fatte donare da un'anziana somme di denaro fino a 140.000 euro due donne indagate nel Vicentino. Regionali 2020, chiuse le votazioni sulla piattaforma Rousseau per i militanti 5 Stelle sulla scelta del candidato governatore. Sarà ballottaggio tra la veneziana Erika Baldin e il padovano Enrico Cappelletti. Bentrovati telespettatori di Antenna 3 Nord-Est, ancora una volta inevitabilmente l'emergenza coronavirus ad aprire il nostro telegiornale con i dati del contagio dell'ultimo bollettino ufficiale diramato dalla Regione del Veneto, anche se siamo in attesa fra qualche decina di minuti di quello nuovo relativo ai nuovi casi. Stando alla contabilità quindi ufficiale di questo momento sfiorano quota 500 i contagi da coronavirus in Veneto, 488 per l'esattezza, dunque 29 casi in più rispetto a ieri sera. Il cluster più grande rimane quello di Padova con 112 casi, 8 in più rispetto a ieri, segue Treviso, 108 positivi, dato invariato rispetto alla giornata appunto di giovedì, ma qui si è registrato il decesso di una signora ottantenne morta per altre patologie ma risultata positiva al tampone, come vedremo anche fra poco nei servizi. Segue Venezia 86, Vo 84, in grafica vedete anche tutte le altre realtà della regione. Questi quindi alcuni dei numeri in attesa del prossimo bollettino che ovviamente vi comunicheremo in tempo reale. E oggi il governatore del Veneto, Luca Zaia, è tornato a parlare ovviamente dei nuovi contagi da coronavirus in crescita, dice ma non esponenziale. Poi è tornato sulla questione dei medici in quarantena anche se negativi ai tamponi. La crescita non è esponenziale come previsto dagli algoritmi e probabilmente ancora in questa fase la tenuta sul contagio è positiva. Diciamo che se continua così abbiamo anche speranze di chiuderla velocemente questa partita. Certo è che ci vorranno ancora settimane per capire poi alla fine come sarà. Parole che appaiono come una luce, seppur ancora distante in fondo al tunnel. Aumentano i contagi da coronavirus in Veneto, ma non in modo esponenziale, ha spiegato il presidente Zaia. L'emergenza però nella nostra regione come nel resto del paese continua e i prossimi giorni, le prossime settimane saranno decisivi per capire l'evoluzione del contagio. A preoccupare ora è la tenuta del sistema sanitario. Se si stanno predisponendo posti letto in più per la terapia intensiva negli ospedali, si deve far fronte all'emergenza legata agli operatori sanitari in quarantena, 732 in Veneto. Tra loro anche medici e infermieri, 564 in tutte le ULSS, che seppur negativi al tampone sono in isolamento domiciliare, secondo quanto predisposto dal Ministero della Salute, perché venuti in contatto con pazienti positivi. Per loro il governatore Zaia chiede che possano tornare ad operare in corsia. So che in queste ore stanno discutendo a Roma, spero che arrivi il benestare per poter, ovviamente con tutte le tutele del caso, garantendo che sia un tampone quotidiano a tutti coloro che sono negativi ma che hanno avuto dei contatti inevitabili con i pazienti, di poter tornare a lavorare. Alla proposta del presidente Zaia replica la CGIL del Veneto con Iva Bernini, referente funzione pubblica, che parla di una follia di dichiarazioni inaccettabili e fuori luogo. Giochiamo a capirci, spiega Bernini, o qui si rema insieme per affrontare l'emergenza con senso di responsabilità e sobrietà anche rispetto alla comunicazione e alle procedure, o diversamente qui salta tutto. Ma sono gli stessi sanitari a chiedere di poter lavorare, sottolinea Zaia. Loro stessi ci dicono fateci lavorare, perché la nostra missione è quella di curare i cittadini, siamo abituati a stare in mezzo alle malattie infettive, insomma abbiamo
abbiamo dispositivi, abbiamo addestramento per farlo, fateci lavorare. Intanto il governatore del Veneto torna sulla richiesta di togliere i cordoni intorno a Vo, che va verso la fine della quarantena, e di far tornare i suoi abitanti alla normalità. Io sostengo che la partita di Vo deve essere chiusa, aprire assolutamente i blocchi. I cittadini sono stati eccezionali, hanno dimostrato un senso di responsabilità e di civiltà unica. Vo è messa in ginocchio, dovremmo ricordarsi di Vo per prima in assoluto. Vo paga il conto di una comunità che ha avuto un isolamento fiduciario da subito, pensando, ipotizzando che ci fosse solo un focolaio in Veneto e che quindi fosse quello di Vo. E proprio a Vo la popolazione sta partecipando ad un nuovo screening, questa volta di ricerca con l'Università di Padova. Vediamo. Oggi giorno 12 di questa quarantena, è da ieri che penso, ripenso. Oggi è venerdì e tocca al secondo turno di tamponi su base volontaria, quindi tocca agli abitanti di Vo Centro, me compresa, per chi decide di sottoporsi. Alla fine scelgo di andare per 3 motivi principali. Il primo, perché voglio bene a me stessa e ci tengo alla mia salute. Il secondo è per tutelare la salute dei miei cari e del prossimo. Il terzo motivo è per aiutare appunto la ricerca dello sviluppo di questo virus a livello nazionale e internazionale. Quindi tra poco vado a farmi il tampone. Chiara Cartolaro, giovane influencer di Vo, è tra le prime che venerdì mattina è stata chiamata per effettuare il secondo tampone per il coronavirus. Lei ha detto sì. La ricerca proposta dall'Università di Padova e finanziata dalla Regione propone di realizzare nuovamente tutti i tamponi alla popolazione del piccolo comune dei Colli Ugani e primo focolaio Veneto per capire l'andamento del virus, ma è su base volontaria. Il primo a sottoporsi al tampone è stato il sindaco Giuliano Martini, che ha invitato i suoi concittadini a fare lo stesso. Chiara non ha avuto dubbi e si è presentata e messa in fila per il secondo tampone. Ecco le foto che ha scattato ai volontari e ai cittadini con le tute bianche. Lo screening durerà 3 giorni e servirà all'università per capire come si muove e cambia il virus all'interno di una comunità. E a Vo tra le persone guarite c'è il vice sindaco Claudio Veronese, che abbiamo raggiunto al telefono. Il momento più brutto è stato quando mi hanno ricoverato e riuscivo a capire cosa stava succedendo. Parla dopo giorni difficili Claudio Veronese, vice sindaco di Vo, è tra le prime persone guarite dal coronavirus. Sembrava una classica influenza, 5 giorni di febbre, tosse, un po' di stanchezza, il tutto curato con l'antibiotico. Il 21 febbraio, giorno in cui è scoppiata l'emergenza, il vice sindaco stava già guarendo. Solo facendo il tampone 2 giorni dopo ha scoperto che quello che lui credeva essere un'influenza era in realtà il coronavirus. Da lì famoso che è successo, quello che è morto la persona qua a Vo e naturalmente sono stato contattato per fare il tampone del coronavirus. L'ho fatto il sabato, ma in quel momento io la febbre non l'avevo più, pertanto ero tranquillo. Anche a lunedì mi comunico che sono positivo. Al primo momento pensano di lasciarmi a casa in quarantena, dopodiché nel pomeriggio hanno deciso di ricoverarmi. Dopo qualche giorno di ricovero in via precauzionale per monitorare la situazione e l'evolversi del virus, Veronese è stato dimesso. La quarantena anche per la sua famiglia sta finendo. 1 su 3 infatti è risultato positivo. I familiari, come tutti i cittadini di Vo, rifanno il tampone. Questo è molto importante, l'abbiamo preso proprio come aiuto a monitorare questa malattia. Insomma, ecco, è chiaro che ormai siamo qua, le misure le hanno prese, sono troppo, non possiamo dirlo, però ci siamo adattati. Ora Veronese è tornato al lavoro in comune a dare una mano al sindaco Giuliano Martini, che da 2 settimane ormai sta gestendo il paese isolato. La parola adesso alla scienza con il virologo dell'Università di Padova, Cristiano Salata. Molte informazioni le stiamo acquisendo attualmente e questo consentirà di utilizzare modelli matematici per avere una visione più veritiera. Al momento è difficile da dire, però dobbiamo sicuramente partire dal presupposto che è meglio prepararsi a mantenere questo tipo di procedure di contenimento, di quarantena che sono state adottate ancora per un certo periodo per garantire la riduzione
dell'espansione del virus. Difficile prevedere quando finirà l'emergenza, quando i contagi si fermeranno. Molto importanti saranno i dati che si ricaveranno da Vo per capire se le misure messe in campo in questi giorni siano sufficienti a limitare la diffusione del coronavirus. Gli attuali dati sembra che ci sia un rallentamento di nuovi casi e questo sembrerebbe avvalorare la validità delle scelte di operare procedure di quarantena, isolamento dell'area rossa. Ovviamente adesso bisogna aspettare ancora qualche giorno per vedere come evolve la situazione, avere un quadro della situazione più chiaro. Importante inoltre aver isolato i ceppi italiani del virus, ma questo non significa che la malattia possa cambiare. Per quanto riguarda un virus, quando questo replica può commettere degli errori nella copiatura del suo materiale genetico. Questo fa sì che possano essere inserite delle mutazioni che, se danno un vantaggio selettivo favorevole al virus, vengono mantenute. Questo significa che se abbiamo un virus che si espande enormemente nella popolazione in varie aree del mondo, possiamo avere mutazioni diverse che caratterizzano ognuna delle sottopopolazioni virali che vengono a svilupparsi. Questo fa sì che sia possibile tracciare l'evoluzione e lo spostamento del virus in popolazioni diverse, avendo quindi un'idea di come questo si diffonde in diverse, tramite diverse vie in varie aree del mondo. E in vista di un possibile probabile picco di contagio, l'ULSS 2 Marca Trevigiana corre ai ripari con un piano straordinario e proprio in provincia di Treviso c'è un altro focolaio che arriva da Ferrara. Ci stiamo preparando, abbiamo creato delle aree anche in terapia intensiva, chiaramente perché se questo picco va a aumentare, ecco, noi cerchiamo di essere pronti. Posti aggiuntivi per il ricovero e l'isolamento dei casi sospetti, percorsi differenziati nei pronto soccorso di tutta la Marca, supporto psicologico agli operatori. Così l'ULSS 2 si prepara a fronteggiare il picco di coronavirus atteso per la metà del mese. In particolare al Cafoncello da lunedì entrerà in funzione il pre-triage nelle tende allestite dalla Protezione Civile. Qui dovranno transitare i casi sospetti con sintomi lievi. Il focolaio principale resta quello della geriatria, con i pazienti asintomatici che stanno ritornando nelle loro case. Altri 28 saranno trasferiti in ospedale di comunità, tutti riconducibili alla geriatria i decessi trevigiani morti che non sono di coronavirus ma con coronavirus. La differenza è sostanziale. Non sono morti a causa del Covid-19 ma a causa delle patologie di fondo che erano presenti. Se possiamo fare un esempio, è un pochino come succede quando c'è un'epidemia di influenza. Durante l'epidemia di influenza questa fascia di età è caratterizzata da un'elevata mortalità. E c'è un numero che registra un fenomeno, quello delle polmoniti virali. Fino al 31 gennaio 2020 nell'ULSS 2 ci sono stati 572 casi contro i 639 del 2019. Abbiamo un delta di meno 64 casi rispetto all'altro anno, dove il Covid non esisteva, c'erano solo le polmoniti virali legate a H1N1 al virus dell'influenza A o B, e come vedete alla fine è un falso allarme perché abbiamo meno casi di polmonite dell'altro anno. L'altro anno nessuno si preoccupava, oggi con questa grande preoccupazione comunque i casi che noi abbiamo sono inferiori a quelli dell'altro anno. Ma per un focolaio, quello della geriatria circoscritto, ce n'è un altro riconducibile alla frequentazione di un club di balli latinoamericani di Ferrara. Mi dicono gli epidemiologi che c'è un nuovo focolaio che è arrivato anche da noi, mi pare fosse già a Rovigo, ovviamente colpendo anche delle persone del nostro territorio. Faremo fronte anche a questo. Nel frattempo si aspettano con ansia i 40 nuovi operatori sanitari che saranno però assunti da inizio aprile anche per sostituire quei medici e sanitari a casa in quarantena perché risultati positivi ai tamponi. Nel frattempo turni massacranti e ferie sospese, ma si va avanti a testa alta. Continueremo a tenere duro fino a quando arriveranno anche i rinforzi che speriamo il più presto possibile. E a proposito di medici in quarantena, a San Donà di Piave è risultato positivo al coronavirus un medico chirurgo che opera in strutture mediche private tra San Donà e Jesolo. A San Donà di Piave è risultato contagiato da coronavirus un medico ultra sessantenne. Si tratta di un chirurgo che tra ambulatorio privato e strutture private opera nella zona della Venezia orientale. La comunicazione ufficiale arriva dalla stessa azienda sanitaria di competenza, la ULSS 4 del Veneto orientale. Il contagio in una casa di cura di San Donà di Piave, così dalle parole dello stesso direttore generale. È positivo ed è attualmente a casa e sta facendo la cura a casa. Un terzo caso, un chirurgo che
ha operato presso la casa di cura e presso altre 2 strutture private non accreditate, quindi non convenzionate con la Regione. Censite in queste ore dalla stessa casa di cura in questione tutte le persone, pazienti, medici, anestesisti, entrati in contatto con il professionista. Tutte le persone con cui questo chirurgo è venuto a contatto nell'ultimo periodo, il Dipartimento di Prevenzione li sta già prendendo in carico per chiamarli, per verificare se hanno dei problemi tipo sanitario e per metterli in cosiddetta quarantena fiduciaria domiciliare. Naturalmente, visto questo caso, sono state attivate le indagini estese anche alle altre strutture mediche private a cui fa riferimento il professionista. Sì, c'è un'altra struttura a San Donà di Piave, una a Jesolo dove lui lavorava, e quindi sono stati, attraverso i direttori sanitari di queste strutture, sono stati attivati tutti i protocolli che necessitano in questo momento. Si tratta comunque di strutture private. Nel pubblico al momento non risultano casi positivi. Emergenza sanitaria ma anche economica, da qui l'incontro in regione con le banche. La peculiarità di questa crisi rispetto a tutte le altre crisi che l'Italia ha vissuto, pensiamo a quella ultima che è arrivata dall'America con il crollo di Lehman Brothers, cioè questa ha una velocità di propagazione che non si era mai vista. Cioè noi abbiamo già oggi i ristoranti che vedono meno 70, 80, 90% di affluenza. Non eravamo abituati a questo. Una crisi che in pochissimo tempo ha messo in ginocchio le imprese venete e che va affrontata con misure altrettanto veloci. Per questo la Regione ha incontrato i maggiori istituti di credito. Le banche chiedono alla Regione la possibilità di aumentare le garanzie per aumentare a loro volta il credito presso le imprese. Noi che abbiamo già fatto nel 2019 la sezione speciale della Regione Veneto siamo in grado di dare questa risposta, quindi aumenteremo le garanzie pubbliche presso le banche in modo tale che loro poi siano più forti nel fare credito alle nostre imprese. 2 le richieste effettuate dalle banche a partire da più garanzie della Regione che sono state date. E per quanto riguarda l'aspetto economico e finanziario, la zona rossa sia tutto il Veneto, cioè non ci sia distinzione fra zona rossa, che per il Veneto sappiamo riguarda solo un comune, e il resto del Veneto, quindi estensione a tutta la regione in modo tale che loro possano applicare la normativa prevista dal governo in maniera estesa a tutte le aziende che stanno soffrendo a causa del coronavirus. E poi è una richiesta questa fortissima che noi condividiamo assolutamente, che le aziende che fanno richiesta di moratoria per quanto riguarda i mutui, queste aziende non vengano poi penalizzate con un declassamento del rating previsto ad oggi a bocce ferme dalla Comunità Europea, quando fra un anno dovranno chiedere interventi bancari. Quindi allungando il periodo stabilito, richiesta da rivolgere all'Europa. L'Europa deve capire una cosa che è incontrovertibile. Oggi l'economia dell'Italia è trainata da 3 regioni, Emilia-Romagna, Lombardia e Veneto, che sono, guarda caso, le 3 regioni che oggi soffrono di più. Se crollano queste regioni, crolla l'Italia, e se crolla l'Italia, visto che il sistema europeo non è così granitico, si rischia un contagio a livello europeo. E i sindacati da Padova chiedono ammortizzatori sociali, a rischio migliaia di posti di lavoro. L'emergenza coronavirus non ha risparmiato nessun settore del mondo del lavoro. La denuncia arriva dai sindacati padovani che hanno stimato danni ingenti per le imprese. Sono circa 115 le aziende e le cooperative della provincia di Padova che hanno fatto richiesta di cassa integrazione ordinaria, fondo di integrazione salariale e fondo di solidarietà. Al momento potrebbero essere coinvolti 2.400 lavoratori con un numero di 3.200 giornate lavorative, ma i numeri sono destinati a raddoppiare. Tra i settori più colpiti il turismo e l'agroalimentare. Dei settori molto colpiti direttamente è quello del turismo. Noi poi nel territorio di Padova abbiamo il bacino termale e quindi è già fondamentale, è un grandissimo sfogo quello. Tenete presente che ci sono 7.000 dipendenti solo sul bacino termale e 15.000 dipendenti su tutta la provincia di Padova. Questo è veramente gravoso perché
e purtroppo allo stato attuale non tutti hanno ammortizzatori sociali. Ci sono problematicità che potrebbero derivare anche dalla mancanza di manodopera nel settore primario, perché purtroppo tanti lavoratori stagionali stranieri se ne sono tornati nel loro paese d'origine. Colpite anche le cooperative sociali che operano negli asili nido, nella logistica, il settore calzaturiero legato alla Cina e all'artigianato, senza contare l'impatto sulla sanità. Già prima dell'emergenza coronavirus i sindacati avevano denunciato la mancanza di personale e turni estenuanti per medici, infermieri e operatori sociosanitari dell'azienda ospedaliera di Padova. Ora la situazione è critica, visto che da giorni gli ospedali lavorano senza tregua. Questa è un'emergenza che ha delle dimensioni importanti. Il personale era già sotto organico in precedenza, questo bisogna aggiungere poi che molti di questi lavoratori, una parte di questi lavoratori chiaramente sono anche in condizioni di isolamento, quarantena per aver avuto dei contatti diretti. Sono in previsione delle assunzioni, speriamo siano sufficienti. Noi quello che chiediamo in questo momento è davvero un forte investimento in questo settore che garantisce ancora una qualità di assistenza e di intervento tra le migliori al mondo. Per questo i sindacati chiedono l'attivazione degli ammortizzatori sociali. Vogliamo innanzitutto la possibilità di estendere gli ammortizzatori sociali a tutti quei lavoratori e lavoratrici che ne sono sprovvisti. Siamo in una condizione di assoluta emergenza, come già da tempo si dice, ed è evidente che non possiamo mettere limiti e porre dei paletti. Devono essere estesi, devono essere rapidi e devono avere delle modalità di richiesta fortemente semplificate. Niente gare a porte chiuse, saltano le finali di Coppa del Mondo di sci a Cortina. La Federazione Internazionale ha infatti bocciato la proposta italiana di far svolgere la manifestazione senza pubblico, chiedendo alla FISI di cancellare l'evento. Questo poco fa. La formalizzazione della rinuncia dovrà arrivare entro le 24 di oggi, lo comunica la stessa FISI. Adesso per noi c'è la pubblicità, dopo. Di nuovo insieme per la cronaca dal Padovano, tragedia alla stazione di Terme Euganee. Dramma lungo i binari della Bassa Padovana venerdì. 3 persone hanno perso la vita lungo la linea Padova-Bologna in 2 distinti incidenti dai contorni ancora poco chiari. A Battaglia Terme un treno Frecciarossa ha investito, uccidendoli, una coppia di quarantenni del luogo. I 2, un uomo e una donna, secondo una prima ricostruzione della polizia ferroviaria, verso le 13 si sono gettati, abbracciati, sui binari mentre stava per transitare il treno. Non è chiaro cosa sia accaduto, diverse le ipotesi. C'è chi dice che i 2 stessero litigando, chi invece sostiene che la donna fosse intenzionata a suicidarsi e che l'uomo sia morto con lei in un disperato tentativo di salvarla. Un altro incidente era avvenuto alle 6 di mattina vicino alla stazione di Monselice, dove è stato trovato, lungo i binari, il corpo di un 38enne italiano residente nella cittadina e già noto alle forze dell'ordine. Non sono chiare le cause del decesso, di certo c'è che l'uomo non è stato investito da un convoglio. Il traffico ferroviario di regionali e treni ad alta velocità ha subito pesanti ritardi. Truffa nel Vicentino ai danni di una signora. Vediamo. Anziana circuita da 2 maranesi, con la scusa di una fantomatica volontà angelica si facevano donare somme di denaro fino a intascare 140.000 euro. Le 2 donne di 64 e 57 anni sono state indagate per circonvenzione di incapace. Le 2, fingendosi amiche della settantenne in varie tranche, sono riuscite a mettere in portafoglio la grossa somma di denaro. A presentare la denuncia ai carabinieri è stata la stessa anziana, dopo che i familiari le hanno fatto comprendere quello che stava accadendo. I militari, a seguito della perquisizione dell'abitazione delle 2 indagate, hanno rinvenuto ricevuti di bonifici e rinvenuta anche un'agendina consegnati vari movimenti di denaro in parte riferiti alla settantenne, ma non si esclude a questo punto che le 2 possano aver circuito altri anziani. I carabinieri stanno ora cercando di ricostruire le modalità con cui le 2 donne sono venute a contatto con la settantenne e se esista un modus operandi. E ora la politica con la consultazione sulla piattaforma Rousseau per il Movimento 5 Stelle in vista delle regionali.
Erika Baldino e Enrico Cappelletti saranno la consigliera regionale o l'ex senatore a guidare la squadra del Movimento 5 Stelle per le prossime elezioni regionali? I due nomi sono stati scelti dagli attivisti al termine della nuova tornata delle regionarie, ovvero le primarie digitali che contraddistinguono l'attività politica pentastellata. Un percorso iniziato il 20 febbraio con 54 aspiranti candidati alla nuova assemblea di Palazzo Ferrofini per i prossimi 5 anni e che si concluderà la prossima settimana con la scelta dello sfidante dell'attuale governatore del Veneto, Luca Zaia. L'ultimo passaggio con la definizione dei due ballottanti si è concluso alle 12 in concomitanza con le regionarie per le Marche, la Puglia, la Toscana e la Liguria. 3.012 i votanti complessivi sia per Palazzo Balbi a Venezia che per Palazzo Leopardi ad Ancona, dove non c'è stato nessun nome che ha raccolto il 50% più uno dei voti. Segretato al momento anche il dato delle preferenze, questo, spiegano dal Movimento, per non influenzare l'ultimo passaggio prima del nome definitivo del candidato presidente veneto. Erika Baldin, 31 anni, Chiogiotta, è attualmente consigliere regionale e componente della Commissione Bilancio e delle politiche economiche del Veneto. Enrico Cappelletti, 42 anni, padovano, è stato senatore del Movimento 5 Stelle fino al marzo del 2018 ed è attualmente consulente per diverse società del territorio. Di sicuro sarà una corsa senza alleanze, nessuna convergenza con il Partito Democratico Veneto, come per le altre regionali, Liguria esclusa, dove oltre al voto per il candidato presidente la piattaforma Rousseau ha chiesto di pronunciarsi per possibili alleanze, con il risultato che per la maggioranza degli attivisti, se si vuole vincere sul governatore uscente Giovanni Toti, il movimento deve allearsi con il Partito Democratico. Un segnale politico importante anche per il Veneto. Aule chiuse per virus, quando finirà questa? La domanda che ci porremo questa sera 20:10 con Luisa Tarlon, presidente del Consiglio d'Istituto del Duca degli Abruzzi di Treviso, e Carlo Garzera, coordinatore della rete studenti medi del Veneto. È tutto, grazie per l'attenzione. Adesso ci sono le previsioni del tempo, buon proseguimento. Bentrovati al meteo. Tempo in prevalenza stabile nella giornata di sabato 7 marzo e sarà così per tutto il weekend, ma vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto al mattino cielo a tratti nuvoloso e non si escludono anche dei piovaschi, specie sulle aree meridionali della nostra regione. Sarà più asciutto e soleggiato nella seconda parte della giornata. Temperature in lieve aumento, minime comprese tra -1 e 6 gradi, valori massimi invece tra 12 e 16 gradi. Condizioni di bel tempo anche sul Friuli Venezia Giulia, sole prevalente, salvo per qualche addensamento sulle zone costiere. Temperature minime tra 2 e 7 gradi, massime invece tra 13 e 15 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Trentino Alto Adige, anche qui sarà soleggiato, locali nevicate a bassa quota sui confini alpini. Temperature minime fino a -1 grado, massime invece sui 14 gradi all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci.